Giuschierà! Sarà ma pizza cram! MTV sacca dei gnocchi! Chierare! Bah! I don't know! Questo è il peggior programma di MTV Fa schifo anche alla nonna di Gip Ma cos'è sta cuccia? Ci sono un ongepiccio, ma Gip dov'è? Arriva a rompere le palle anche a te È quasi un anno che non mangio vermi E adesso è proprio ora di ricominciare Ma allora siete proprio cretini, eh? Ci sono un genitio, guardali, sono brutti e più Sono raccomandati e stanno alla TV Oggi in televisione senti di me Perché non vanno a lavorare tutti e tre Ma cacchio? È andata via la luce Eh non lo so, non vedo niente, non vedo Dove sei? Sono qua, stami vicino